Ciao a tutti, in questa puntata di Forzinet vi presenterò qual è lo scenario attuale per quanto riguarda la vetta del ranking ATP, che sì è ancora detenuta da Yannick Sinner, che prima di Cincinnati praticamente aveva un vantaggio di 3.430 punti nei confronti di Carlos Alcaraz, ma adesso, visto che Sinner per problemi fisici, poi non sappiamo come sarebbe finita la partita, ma di fatto comunque non ha potuto lottare e giocarsela proprio per problemi fisici, non è riuscito a difendere il titolo vinto lo scorso anno, mentre Alcaraz ha guadagnato parecchi punti. A questo punto il gap tra i due si è ridotto notevolmente a 1890 punti, però bisogna considerare che allo US Open, vinto lo scorso anno anche questo da Yannick Sinner, verranno scalati 2000 punti nella classifica di Sinner, mentre Alcaraz, eliminato lo scorso anno al secondo turno, dovrà difendere soltanto 50 punti, quindi un abisso tra i due che proietta durante lo US Open Carlos Alcaraz in testa al ranking ATP di 60 punti in più rispetto all'attuale numero 1, ovvero Yannick Sinner. Praticamente i punti di Alcaraz sarebbero, con la classifica virtuale degli US Open, 9.540 e quelli di Sinner invece 9.480, quindi ripeto 60 punti in più. Cosa deve fare a questo punto Yannick Sinner per cercare di confermarsi numero 1 anche al termine dello US Open? Perché comunque fin quando il sorpasso resta virtuale fondamentalmente non è stato formalizzato, ma potrebbe avvenire effettivamente al termine dello US Open e visto il numero di punti da difendere la cosa è abbastanza possibile ovviamente, più che altro non tanto per il grosso numero di punti che deve difendere l'altoatesino, ma più che altro per i pochi punti che deve difendere Alcaraz, visto il pessimo, parliamo di questo ovviamente, tornare l'anno scorso, perché nessuno si sarebbe aspettato un'eliminazione così precoce al secondo turno. Quindi, qualora Sinner si confermasse vincitore del torneo, chiaramente resterebbe in testa al ranking rispetto ad Alcaraz, indipendentemente poi da quello che sarebbe il risultato dello spagnolo. Quindi, se i due dovessero ritrovarsi in finale ancora una volta per la quinta volta quest'anno, dopo quella di Roma, quella di Parigi al Roland Garros, quella di Wimbledon e quella appunto di Cincinnati, non conterebbe praticamente nulla se Sinner vincesse. Chiaramente, qualora Alcaraz dovesse vincere invece la sfida, sarebbe lui a diventare il numero 1 del mondo. Quindi, se i due, numero 1 e numero 2 del mondo, arrivassero entrambi in finale, allora il vincitore del torneo dello US Open diventerebbe il numero 1 del mondo. Quindi, o Sinner resterebbe tale, oppure Alcaraz compierebbe il sorpasso. Se nessuno dei due dovesse arrivare in finale, a quel punto a Sinner basterebbero 60 punti in più di Alcaraz, che sono quelli del gap attuale, e 60 punti praticamente vorrebbero dire, equivarrebbero ad un turno in più o meno rispetto ad Alcaraz, quindi fare un passo in più, un passo in avanti rispetto al suo acerrimo rivale, nonché amico, insomma, come si è dimostrato soprattutto al termine della triste finale di Cincinnati, triste più che altro per come è finita, per l'epilogo che ha avuto, non tanto per il risultato in sé. Quindi, se Sinner dovesse arrivare un turno più avanti rispetto ad Alcaraz, allora Sinner si confermerebbe il numero 1 del mondo. In caso di eliminazione invece di Alcaraz al primo turno, cosa ampiamente improbabile, perché Alcaraz già l'anno scorso comunque ha fatto un torneo deludente ed è arrivato al secondo turno, quindi figuriamoci un Alcaraz così in forma che quest'anno comunque sta veramente dominando il circuito insieme a Sinner. È molto improbabile che venga eliminato al primo turno, ma qualora dovesse verificarsi questo scenario così, ripeto, improbabile, a Sinner basterebbe avanzare al terzo turno, ma questo è veramente quello più lontano di scenario. Credo che quello più vicino possa essere una finale tra i due, o comunque uno dei due che ci arriva e l'altro magari resta fuori. Questo potrebbe essere lo scenario più probabile, o entrambi in finale, o uno in finale e l'altro magari eliminato in semifinale. Fermo restando che bisognerà valutare le condizioni di Sinner, visto che mancano pochi giorni all'inizio dello US Open. Credo che quel problema possa smaltirlo perché non è un infortunio grave, è un malessere causato probabilmente da un virus, quindi io credo che possa recuperare in quasi una settimana, insomma arrivare pronto allo US Open, anche se un po' debilitante lo sarà sicuramente. Alcaraz, come detto, per diventare numero uno del mondo invece potrebbe anche accontentarsi di fare lo stesso risultato di Sinner, quindi indipendentemente dalla finale, perché se arrivano in finale, ovviamente uno dei due, chi vince, come ho già detto più volte, è il numero uno del mondo. Se invece non dovessero arrivare in finale, ad Alcaraz basterebbe fare anche lo stesso risultato di Sinner, quindi qualora addirittura nessuno dei due dovesse arrivare in finale, scenario molto complicato anche questo, perché in tutti i tornei del Grand Slam di quest'anno almeno uno tra Alcaraz e Sinner è arrivato in finale, o meglio, Sinner se le ha fatte praticamente tutte le finali, ha vinto l'Australian Open, ha perso la finale del Roland Garros e ha vinto Wimbledon.
quindi potrebbe fare 4 su 4 e già questo sarebbe un risultato clamoroso, però comunque se non dovessero arrivare in finale, a quel punto basterebbe semplicemente fare lo stesso risultato per Alcaraz, quindi qualora dovessero uscire entrambi in semifinale, ai quarti o peggio ancora, che comunque sarebbe uno scenario improbabile, a quel punto Alcaraz diventerebbe il nuovo numero 1 del mondo. Alcaraz ha non troppi punti da difendere da qui alla fine dell'anno, sicuramente ha tanti punti a Pechino perché l'anno scorso batté proprio Sinner in finale, quindi 500 punti da difendere in quel torneo, anche Sinner ne deve difendere abbastanza perché comunque, come già detto, è arrivato in finale, magari riuscire a prendersi la rivincita, non lo so. Nel Master 1000 di Shanghai ne ha 200, a Parigi-Bercy 100 e nelle Finals 200, quindi Sinner ha un numero molto più elevato di punti da difendere, erano quelli di Cincinnati che comunque con la finale raggiunta ha più o meno, diciamo, limitato i danni, ha tutti quelli dello US Open che sono veramente pesanti e anche quelli delle TP Finals. Quindi da qui alla fine per Sinner lo scenario non è proprio ottimale dal punto di vista dei punti da difendere, del numero di punti, ma credo che la battaglia sia abbastanza aperta e serrata. L'abbiamo visto anche a Wimbledon, diciamo che in quel contesto Alcaraz partiva favorito per i precedenti, aveva vinto già 2 volte consecutive sull'erba inglese, invece a conquistare il titolo poi è stato Sinner con una partita sublime, quindi io da Sinner mi aspetto veramente tanto da qui alla fine dell'anno. A Parigi-Bercy non dovrà difendere proprio, cioè non dovrà difendere il titolo, quindi avrà ancora sicuramente dei risultati da fare. Ci sono tanti punti in palio, fondamentale ovviamente è lo US Open per quanto riguarda poi lo snodo del numero 1 del mondo da qui alla fine della stagione, perché chiaramente potrebbe anche esserci il sorpasso adesso, ma nulla esclude poi un eventuale controsorpasso da qui alla fine dell'anno. Ma allo stesso tempo, allora dovesse esserci il sorpasso, anche se semplicemente momentaneo, spezzerebbe il regno e il dominio di Sinner, che al momento è di 62 settimane e dovrebbe arrivare alle 64, insomma, più o meno per quanto riguarda lo US Open. E al termine poi scopriremo se questo regno di Sinner proseguirà oppure no. Chiaramente tutti siamo qui a guardare e speriamo ovviamente anche di ritrovare in finale magari proprio Sinner contro lo spagnolo, in una finale che speriamo possa essere diversa sicuramente dal punto di vista dell'esito, ma soprattutto dal punto di vista del tennis, insomma del gioco, visto che quella di Cincinnati purtroppo non è stata disputata praticamente per niente proprio per cause di forza maggiore, anzi Sinner è presentato in campo in uno stato veramente deficitario e l'ha fatto per il pubblico, però più di quello veramente non poteva fare, si è visto infatti 5-0 netto, ma adesso, come ho già detto, si volta pagina, archiviato Cincinnati, che comunque è stato un torneo secondo me molto molto buono per Sinner, perché è arrivato in finale e non è mai scontato, ricordiamocelo, anche se per un campione come lui potrebbe esserlo. E adesso si volta pagina per lo US Open, dove l'obiettivo minimo secondo me sarà quello della semifinale finale. E sempre in base alle condizioni fisiche che avrà e anche al tabellone che avrà di fronte a sé, perché oltre ad Alcaraz bisogna considerare anche altri avversari come Djokovic, come Medvedev, che comunque lo US Open l'ha vinto, quindi ci sono avversari che non sono allo stesso livello di Sinner e di Alcaraz attualmente, ma che sono sempre delle mine vaganti, sono sempre dei grandi campioni. Per oggi è tutto, vi do appuntamento alla prossima puntata di Fortinet.